buongiorno da castelbello oggi facciamo un giro un po avremmo dovuto fare un altro giro però diciamo che la birreria forse non era dello stesso pignone quindi chi è che ha fatto la traccia che la traccia c'erano le birre quindi siamo un po risponderemo la nostra questione è vero che è vero che l'alcol rende la guida più fluida adesso oggi faremo l'esperimento castelbello di nome di fatto bello bello si chiamava castelrotto come è stato castelrotto giusto siamo a inizio salita finora tutto bene anche perché forse abbiamo fatto 200 metri quindi ci va tutto bene per forza buttate un occhio ogni tanto se vedete qualche birreria giù in valle riconoscete qualche calambicco si sale qui tra la nebbia con la val venosta guardate che bella mi scusi ma lei che si accinge a violare la legge no è come sale la nebbia agli orticolli qua ecco la chiesa non si vede più era quasi va bene sarebbe vista bene se non ci fosse stata questa nebbia ci si prepara qui la gente sta sgonfiando le ruote non solo hanno le full questi sgonfiano anche proprio l'immoralità l'immoralità regno sovrana mamma mia che schifo montesole trail s2 g3 non so cosa sia g3 tutti quanti con le scuse non so non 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 a presto Grazie a tutti. Come va? Eh, io sono piantato. Sì. Vai, qua! Mamma mia! Sì. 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 La prima volta che non è secchissimo. Di solito questo sentiero è sempre strasecco, no? Sì. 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 E' un po' lento Ho visto che c'era il buco, l'ho visto tardi Senti come comprile la compressione Mamma mia Qua la fessa, che c'è solo i bici C'è solo un po' lento Mamma mia Sbagliato strada Sbagliato strada Di qua Forse si congiunge anche l'altra Sono lo stesso sentiero Penso proprio di sì È un po' lento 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 si a sinistra si chi è il rock garden inaspettato vado avanti vai tu se simo sempre ste comunque ormai è questo C'è Luca? Non vorrei che mi sorbibili, c'è? Ok, a posto, siamo tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 come iniziato da delle castagne alla prossima la prossima magica avventura